Ciao amici, allora faccio una premessa. Molti di voi mi hanno chiesto in messaggi vari di provare l'NPC della Akai, l'NPC Key 61, ok 61 come diciamo noi. Io mi sono, diciamo, approcciato allo strumento in modo come sempre, come avete sentito, abbastanza tradizionale, usandolo, suonandolo, mettendolo insieme alla chitarra, a un basso, ecco. Ora, diciamo che in questo caso sembra quasi una cosa fuori luogo, nel senso che questa qui è una stazione di lavoro non vista come una workstation, diciamo in modo così tradizionale come l'abbiamo in testa, ma in realtà in modo un pochino più computer style, nel senso che come avere uno studio portatile, diciamo, invece di avere la master da attaccare al computer abbiamo tutto dentro qui. Questo lo dico in che senso? Nel senso che poi io chiaramente ho cercato di capire fino a che punto questa qui potesse essere utilizzata poi live, no? Si può fare, cioè nel senso che se non si vuole una performance live di quelle classiche alle quali siamo abituate, dove tu hai tutti i suoni dentro a disposizione pronti via, qui se te la apparecchi un attimo in modo intelligente, puoi arrivare ad avere una situazione stabile, che vuol dire fondamentalmente una song dove tu hai i suoni che stai utilizzando, li cambi e li puoi usare, quelli li puoi usare, ce li hai a disposizione subito. Negli altri casi, se tu vuoi così perlustrare, cioè i suoni vengono caricati, no? Quindi devi un po', diciamo, metterti in condizione di poter fare il lavoro che vuoi fare. Mentre invece se la usi così, che te la porti dietro e vai in albergo e vuoi fare un brano, ma sto parlando di farlo nel senso quasi di finirlo, perché poi ha anche un input, cioè questa è una scheda audio, tutta una serie di cose, allora a quel punto lì tu hai fondamentalmente tutto quello che ti serve per lavorare in modo definitivo. Poi adesso io stavo sentendo i suoni perché voglio prima di tutto farvi sentire quello. Questo è quello che avete sentito era lo Steinway. Questo è lo Yamaha. Poi c'è una Upright per caricarlo. E poi questo Workstation che invece è molto preso, diciamo così, strizza l'occhio un po' ai nostalgici. Allora, diciamo che non è che ci mette chissà che a caricarli, però comunque diciamo se voglio prendere lo Yamaha devo aspettare questo tempo qua, non è molto. Quindi per esempio se io esco, adesso voi non vedete il pannello, e adesso poi vi farò una ripresa del pannello per farvi vedere più o meno come funziona, ma intanto vi faccio sentire i suoni, poi sposto la camera e vi faccio vedere come funziona questo. Ora ero sullo stage piano, se vado si chiama Studio EP, ho questi Rhodes. L'unica cosa che sento, sono molto belli, molto dettagliati, però in alto c'è veramente tanto soffio, proprio sembra nel campione, non lo so. Comunque vabbè, ce ne sono di vario tipo, Wurlitzer, adesso lo carica. Questi sono nell'amplificatore, questo è il Rhodes nell'ampli. Questo invece è un Wurli.
Poi ci sono chiaramente urli col chorus. Intanto che vi faccio sentire un po' di questi suoni, torno al discorso che stavo facendo. Quindi, fondamentalmente, ricollegandomi a quello che dicevo, non ho sotto mano questa tastiera da abbastanza tempo, anche perché è molto complicata, per dirvi tutto quello che può fare, perché può fare veramente tante cose. È un, come dicevo, una specie di studio portatile. Ci sono tutti questi plugin, fondamentalmente, che si chiamano in vari modi. Ce ne sono dei dedicati ai sintetizzatori, ce ne sono dei dedicati ai pianoforti, ai piani elettrici, all'organo, per esempio. C'è una drum synth che è quella che poi ho usato all'inizio, che è molto interessante. Ci sono vari setup. Questo è un sintetizzatore dove c'è un po' di tutto. Un po' di tutto, che ne so, prendo un pad. Allora, la qualità generale è importante, nel senso che in generale il suono che esce fuori si riconosce come bello e sopraffino, diciamo. Aspettate che metto un po' più in qua questo. Sentite che il suono è tosto. E questo è un plugin che si chiama Fabric. Ma sono veramente un miliardo di cose, perché poi oltre a questo prima ero andato anche in un'altra parte di tutta la struttura e avevo trovato delle altri campionamenti di altro genere, di batterie, di loop, di cose, cioè veramente ce n'è per tutti i gusti, ma veramente per tutti i gusti. Ci sono dei plugin che sono chiaramente più comodi per fare un po' di tutto, e poi ce ne sono certi che invece sono dedicati. Sono dedicati per esempio ai synth. E poi abbiamo, dopo vi farò vedere, tutte le possibilità di editing, ma classiche, quelle da computer, cioè nel senso che proprio hai e poi li puoi assegnare qua. Qui hai oltretutto i 4 controlli che probabilmente sono assegnabili, molto, molto veloce, e un po' come succede anche in alcune workstation moderne dove abbiamo visibile tutto a portata di occhio, diciamo. Però qui devo essere sincero che questa parte, e adesso mi sto occupando dei suoni, come vi dicevo, però questa parte qui questa parte qui adesso quando finisce il delay di questo suono vi parlo. Questa parte è interessante perché, cioè, non è come in una workstation, perché la differenza è che i plugin danno la sensazione di entrare in un nuovo ambiente, no? E questa cosa qui devo dire che è molto interessante. Qui abbiamo un tap tempo.
Eh, In realtà in una situazione live ve lo potete portare tranquillamente. Io sto, come vedete, sto cambiando i suoni, non è che ci sto mettendo 70 anni. Quindi voglio dire, cioè, dipende dalla situazione. È chiaro che se avete un pezzo dietro l'altro, che magari non è... vi dovete apparecchiare alla situazione, come dicevo prima. Questi split, queste performance dove lui carica tutta una serie di suoni e poi li utilizza. Questo chiaramente ci fa pensare che ci sia un utilizzo anche, come dire, live possibile, no? Io ho sentito un messaggio che ha mandato un amico che diceva che poi alla fine si può fare quel lavoro, bisogna appunto mettersi in condizione di poter fare quel lavoro ed avere a disposizione. Io ho detto questa cosa perché so che è una delle cose che interessava un po' tutti, perché subito quando sono state fatte un tot di recensioni di questo strumento, immediatamente per molti il problema principale è stato quello, cioè il dubbio principale che è nato è stato quello, ma io posso poi fare quello che, come dire, che mi pare in una situazione live? Secondo me quella domanda lì sì è importante, però fino a un certo punto, perché poi adesso lavorando così, sentendo i suoni, no, e provandoli così anche in modo casuale, io adesso mi sto muovendo all'interno chiaramente di un plugin alla volta, ma se io voglio uscire da questo plugin, mettere l'Hammond, intanto lui sta sentendo solo. Cioè, diciamo che rispetto al fatto di poterlo usare dal vivo, non mi preoccuperei più di tanto, nel senso che io sto vedendo per esempio delle opportunità dove a volte si sovrappongono dei suoni e non mi sembra che ci siano grossi problemi, diciamo, per la macchina a resistere, diciamo, a questo tipo. Il pianoforte l'avete sentito lì come al solito, ragazzi, è una cosa troppo personale, io non voglio addentrarmi. Gli strings sono veramente, veramente belli. Chiaramente quando si va sui classiconi come l'Hammond, lì è diverso il discorso. Nel senso che qui bisogna un attimo conoscere lo strumento e cercare di arrivare a capire un po' come funziona qui. Io vorrei scarnificare un attimo per capire. Si spegne un po' qua in alto, ma vediamo un po' l'amplificatore. C'è un EQ, ci sono varie cose che si possono fare. C'è un drive. Insomma, la pasta non è brutta, no? Diciamo che se poi andiamo alla sostanza non è molto diverso.
questo è un plugin, per esempio, che è stato fatto probabilmente per questo modello. Come dire, siamo abituati a sceglierci i plugin che preferiamo. Qui abbiamo dei plugin da utilizzare. Mi sembra comunque che velocemente si vada in tanti posti. Poi quando si schiaccia Edit Instrument, infatti adesso metto qua la camera così ci divertiamo un po' in questo modo, immediatamente si entra in una modalità molto interessante, molto divertente. Adesso vi faccio vedere. Ecco, come vedete adesso avete una visuale più o meno ravvicinata del display, che vi presenta questi plugin, fino a questo. Chiaramente gli altri vuoti fanno così pensare a un eventuale sviluppo, alla possibilità di integrare, di inserire. Vi faccio un esempio. Tube Synth, qui è diviso per categorie. Prendo un basso, vado nell'editing e immediatamente sono di fronte a fondamentalmente una virtualizzazione con tutti i parametri che mi interessano, filtro, classici, mixer degli oscillatori. Posso giocare fondamentalmente come voglio, in sviluppo, LFO, c'è tutto quello che mi serve. Torno ai suoni, è molto rapida la questione. Chiaramente adesso io sotto ho sempre lo stesso suono, posso cambiare suono. Anche qui tutto, setup e compagnia. Fino agli effetti. Sono i menu. Vado negli strings, per esempio, velocemente. Anche qui come vedete, per ognuno di questi plugin poi ci sono le schermate di un vero e proprio plugin, cioè nel senso sul display avete praticamente veramente il plugin. Questa è la modulation wheel, l'aftertouch, il volume del vibrato con l'aftertouch. Ci sono il legato, lavorare sull'equalizzazione, i delay, i reverberi, la stanza, scegliere che tipo di reverbero utilizzare, togliere o mettere il reverbero. Questo è uno degli esempi. Torno sui suoni, vado sull'Hammond, vado sull'editing, ho i drawbars, l'organo, scelgo la percussione, la tolgo, la metto, scelgo il chorus o il vibrato, il tipo di tone wheel, ce ne sono un po' di diverso tipo. Poi c'è l'amplificatore, quindi abbiamo un equalizzatore, abbiamo le Q se vogliamo dare un po' di... il drive,
Nel senso, anche questo è un altro esempio, no? Mellotron, per esempio, vedete? Il delay, il reverbero sono disegnati, insomma, nel senso è tutto il modello del Mellotron si può agire su tutti i parametri. Nel senso, è molto carino. L'Odyssey, vi faccio vedere, è simpaticissimo. Vedete? C'è anche l'eco. Tutti i settaggi a portata di mano. E insomma, queste cose sono, come dire, io ci vedo un aspetto più, non so come spiegarmi. È una questione di creatività. Il fatto di avere a disposizione tutte queste opportunità sul pianoforte, vedere il piano, scegliere un pochino, magari ci si mette lì. L'età credo che riguardi l'intonazione, magari. Posso chiudere o aprire. Tolgo il reverbero. Cominciamo a riconoscerne il comportamento reale. È chiaro che non è una tastiera che permette di avere un rapporto col pianoforte adatto, però insomma ci siamo, no? Stessa cosa vale per il piano elettrico. Sul piano elettrico abbiamo tantissime cose, le meccaniche, possiamo lavorare su molti parametri. Per esempio l'amplificatore è fondamentale. Esatto. Cominciamo a dare un po' di carattere. Possiamo scegliere il tutto. 2x12 cabinet per basso. Cioè, nel senso, le possibilità sono veramente tante. Questa è una bellissima cosa. Il Solina anche molto divertente, no? Cioè, faccio sentire. E anche qui lo apri ed è lui. Poi è chiaro che ognuno di noi, ripeto, come stavo dicendo prima, è abituato ai suoi plugin, le sue cose, dice ma io col computer faccio la stessa cosa. Sì, però questo qua te lo porti in giro così, lo metti dentro la custodia, lo apri ed è una stazione di lavoro fatta e finita, perché poi chiaramente ha fondamentalmente tutto quello che serve per creare musica nel senso più stretto del termine. Quindi insomma è un'ottima. Adesso io spero di avervi più o meno illustrato quello che succede, no? C'era questo electric piano qua, per esempio, che anche qui vedete ci sono ogni plugin ha queste grafiche molto, molto, come dire, invitanti, no? Con tutti i rumori, le cose si possono. Adesso questo suono così, però ci si può mettere lì anche solo per la curiosità di lavorarci. Però avete sentito prima, per esempio, col piano elettrico siamo arrivati a un buon risultato. Gli strings, anche lì ce n'è per tutti i gusti. Ci sono delle cose interessanti anche
generiche, tipo appunto questi synth generici. Quindi se la paura è quella magari di non avere a disposizione tutto, no, c'è più o meno tutto. Adesso io sono andato nei Bells, ma ci sono i cori. E anche qui comunque entrate e vedete anche qui la grafica è accattivante, diversa. Si può lavorare sui suoni, un po' come succede con una workstation. Qui c'è sempre qualcosa di interessante. Abbiamo qui tutti i parametri, compressione e reverbero. Si possono disattivare in un secondo. Arrivare al suono. L'amplificatore, l'attacco. Hype si chiama e c'è dentro un po' di tutto, compresi anche dei pianoforti un po' da appunto workstation generica. Tutto ha un suono estremamente moderno, devo dire la verità. E poi ci sono tante cose che sono andato a perlustrare prima, dove c'erano dei campionamenti molto belli, un sacco di cose. Tra l'altro si aggiorna da sola perché ha il wifi e se avete una rete in casa la potete utilizzare. E poi ci sono tutta una serie di modalità anche differenti. Quando entrate qui, per esempio, poi c'è un altro plugin per il pianoforte. Anche qui possiamo lavorare su vari parametri, questi un po' più classici. E insomma, quindi insomma ragazzi, alla fine avete visto, è una cosa molto vasta e anche davvero molto profonda. Ci si può fare veramente di tutto e alcune cose sono ben riuscite, altre magari un po' meno, ma insomma queste sono anche, sono anche dei prodotti che poi vengono sviluppati, vengono migliorati, possono ricevere suono, ricevere informazioni, dati e quindi insomma si possono caricare dentro delle cose. Io penso che si svilupperà perché è un sistema, non lo so, perché poi con queste cose non si può mai sapere, però è un sistema portatile estremamente valido e pieno di cose che fanno venire voglia di star lì a sperimentare, no? Quello è importante. Come dicevo prima, quel lato lì è fondamentale anche proprio per sentire la sensazione di essere, non so, è un po' una coccola quella lì, non so come dire, no? Avere queste cose, poterci giocare e magari diventa, a livello creativo, diventa un bello stimolo, ecco, questo intendevo dire. Quindi insomma, io vi ringrazio, vi saluto, ringrazio SynthCloud che mi ospita e mi ha dato l'opportunità di provarla. Mi spiace se non sono andato a fondo, ma del resto probabilmente in futuro ne faremo altre, faremo un altro, come si dice, deep dive, come dicono gli americani, dove cercheremo di entrare un pochino di più in quella che è l'architettura, la struttura e tutto il resto. Però intanto io sono convinto che già questa cosa qui vi abbia aiutato a capire un po' di che cosa si tratta, ecco. Quindi vi ringrazio, vi saluto, un abbraccio forte, state bene, ci vediamo ormai praticamente a settembre, quindi ultimo video della stagione. Come vedete qualcuno mi ha detto ma sei col maglione le volte scorse, ma perché erano video vecchi. Come vedete invece sono sudato, che è un altro discorso perché ci sono 100.000 gradi. E quindi niente, ci vediamo a settembre. Agosto non uscirò con dei video, magari qualcosa, ma buona estate, buon tutto, ciao ciao.